Ciao a tutti, adesso leggo la PEC che ho scritto in risposta al colloquio di questo mese che loro vogliono che io vada. Ci tengo a lasciare online per tutte le cose che stanno succedendo, che sono veramente, mio papà direbbe, immorale. È immorale quello che sta succedendo. Ah, ecco. Finisca. Sta in piedi? Sì. Ok, allora, in merito alla PEC inviata all'email mia personale, ci tengo a precisare che non ho ricevuto alcuna chiamata al numero che di solito usi, che ho lasciato anche alle forze dell'ordine. Non è la prima volta, sta succedendo, incontro delle persone che dicono ti ho chiamato, ma il mio telefono non suona, quindi questo insomma, o è deviato, qualcosa sta succedendo. Dopo l'udienza di cui non sono stata presente il 9/10 presso il Tribunale Minorile. Ci tengo a precisare che dovuto agli atti persecutori che includono falso referti, alterazioni dei dati anagrafici, verbali preso polizia locale di una macchina parcheggiata in garage se non venduta o addirittura rottamata, perché sugli atti che ho preso dal tribunale e che ha avuto accesso il giudice Petra Piana, allora consta una patente che non è la mia e una macchina che ho avuto, è stata la mia prima macchina in Italia, che è stata rottamata nel confine con l'Austria quando Ottavia era ancora molto piccolo. Quindi se ci fosse serietà in questo processo, intanto non ci sarebbe già tutti gli altri errori di prima. Il secondo, semmai dovevano fare riferimento a delle macchine, facesse alle due ultime, quella che ho comprata ad ottobre e che ho dovuto vendere a febbraio perché il padre non diceva che non poteva dare niente. Io avevo preso una più piccola nella speranza di avere ancora un mezzo di trasporto per poter lavorare, ma che dopo non ho potuto, o pagava l'affitto o pagava l'assicurazione, e poi dopo, non avendo lavorato bene, alla fine ho dovuto vendere anche quella. Quindi mi puoi passare per capire la serietà di quello che sta succedendo. Allora, o addirittura rottamata, relazione della scuola dove il minore appare incapace di autonomia dei servizi igienici. Il bambino che voi vedete nei filmati, e che poi è una cosa talmente assurda, sia perché già nel relatorio dell'asilo che io avevo letto della maestra Roberta c'è esplicito: il bambino usa i servizi igienici in autonomia, sia il fatto che lui negli anni precedenti lo facevo fare la colonia di tennis, quindi lui passava dalle 8:30 dal mattino fino alle 4:30 nella colonia di tennis in totale autonomia a giocare con i bambini. La Betty, ti saluto, che era la istruttrice, insomma, mi popi, dove appare incapace di quando in verità io e mio figlio siamo, ma perché sarà che hanno detto questo? Quando in verità si è trattato di un episodio di diarrea che lui ha avuto nella seconda elementare, come dite voi, si è letteralmente però poverino aveva avuto la diarrea, non ha fatto in tempo ad arrivare in bagno. Allora, la diarrea è una cosa che può succedere a chiunque e assim, mi auguro che sia stato veramente la diarrea causata di qualcosa che lui abbia mangiato, che non sia stato un abuso da parte di pedofili, perché sappiamo bene che in casi di abuso è normale che dopo venga la diarrea. Se non sapete ve lo dico io, perché l'ano è fatto per la espletare, non insomma, non è la vagina è fatta per accogliere, l'ano per espletare. Quindi i pedofili, che oltretutto i gay che ci sono in giro, mi auguro che mio figlio non sia stato abusato in quello giorno. Comunque, io rimango, almeno vorrei pensare che quel giorno è stato che ha mangiato qualcosa e gli ha fatto male, però per questa diarrea
nella seconda elementare, lui adesso è in quarta, loro hanno descritto come un bambino incapace di usare i servizi igienici. Curatrice che non sa niente del minore, perché la Graffe non solo non sa niente di Ottavio, come non sa niente neanche della sua madre. Se c'è una cosa che io sono sicura è che la Graffe è stata scelta per due motivi. O perché, come ho detto, il padre di Simone era sempre malato, o il padre di Simone è morto, oppure i parenti comunque di Simone della vecchia generazione stavano tutti morendo. Probabilmente lui ha ricevuto qualcosa e questo ha fatto impazzire la testa di loro. E quindi è evidente che la Graffe è pagata dai pergolizzi, è evidente. E è evidente che il suo unico interesse non è il bambino, perché una persona che ha in cuore il bambino non aveva agito come ha agito lei, non una 3 volte, come ci ho spiegato in altro contesto. L'unica cosa che le interessa sono i 1.300 che viene pagata dal comune. Lì si sono uniti veramente tutti, è un bottino dove tutti prendono soldi alla spalla di Ottavio e vogliono loro alla mia spalla anche. Allora, curatrice che non sa niente del minorenni e tutto l'apparato femminile che coccolano la versione forgiata dal padre assente, irresponsabile e assassino in vita della madre, perché appunto se la Graffe, principalmente perché tecnicamente la curatrice è l'avvocata del minore, avessi cercato di conoscere il bambino, avrebbe capito che tutto quello che diceva il padre era una grande bugia, che chi ha mantenuto il bambino sono stata io, oramai da 3 anni, avrebbe fatto un storico vero della situazione e avrebbe anche conosciuto il bambino, cosa che lei non ha fatto. Ci tengo a precisare che gentilmente, e appunto per difendere il bambino, insieme avremo difeso il fatto che io dicevo da prima. Insomma, mantenere la mia condizione sociale di modo che io potessi continuare a mantenere Ottavio senza alcun problema e mandare suo padre in un percorso per magari in futuro imparare a rispettare se stesso e gli altri. Non quello che ha detto lei, ha fatto lei e continua a fare. Perché, per esempio, la prossima settimana, il 9, probabilmente lei riceverà il suo primo pizzo di 1.300 euro per fare la curatrice. Ci tengo a precisare che gentilmente mi sia inviata un ulteriore PEC dove ci sia elencato gli argomenti che saranno trattati nel colloquio previsto il 19. Qualora ritengo che ne valga il mio tempo, confermerò la mia presenza. Altrimenti continuerò per la mia strada ad impedire che mio figlio diventi un topo di laboratorio e un zimbello nella mano di pedofili e associazioni varie non profit, non profit legata al traffico di minore umano e criminalità varie, perché è questo che c'è, non dico in tutte come ho già spiegato, ma principalmente quelli che lavorano con gli immigrati, con bambini e che c'è in mezzo albanesi, sudamericani, guardi, allora, il Sud America è il narcotraffico, traffico di umani, traffico di bambini. Il Brasile stesso, il sud del Brasile, si sa bene il traffico di bambini che riguarda adozione illecite, ok? Sa che cosa loro fanno? Molte famiglie brasiliane del sud letteralmente comprano i bambini come il mio, bianco, quanto più biondo è, più vale,
e loro comprano delle ragazze del Nord-Est quando sono ancora neonate a volta e finiscono nella tratta di umani. Quindi, con tutto il rispetto ai brasiliani che io conosco del Sud, con tutto il rispetto ai sudamericani che io conosco che non c'entrano niente con questa storia, però è questa la verità, non è perché io sono brasiliana che io devo chiudere gli occhi, no. Il mio paese è bellissimo, ci sono delle cose bellissime, ma ci sono anche delle cose orribili. E ancora peggio, quanto più vai verso Argentina, Venezuela, Perù, guardi il Perù proprio, Colômbia è narcotraffico serio, ma proprio serio. Il Gardolo è un ghetto, e guarda caso dove è l'ufficio a Gardolo. Gardolo è il ghetto dei sudamericani che vivono in ghetto, di tutti questi extracomunitari che vivono in ghetto. Quindi, assim, voi non godete proprio né la mia stima né la mia fiducia. Altrimenti continuerò per la mia strada assim, legata ao traffico di minori umani e criminalità varia. L'unico riferimento riguardo alla signora Nicoletta che ho trovato rimanda a una scrittrice. Perché sono stato adottato? Perché io devo incontrare la Fedrizzi e la Nicoletta. Allora, Nicoletta, se non mi sbaglio, assim, ho conosciuto una, ma non mi sembrava che aveva questo cognome. E quando ho cercato, questa qua sarebbe una scrittrice, è l'unica che ho trovato di riferimento. E guarda caso, che cosa è legata? Perché sono stata adottata scrittrice. La sorella del padre di lui, proprio la sorella che mi ha messo in guardia quando mio figlio è nato, di fare attenzione, che mi ha messo in guardia dell'ombra di Calogero, che ha messo in guardia di tutte le cose brutte che succedevano in Sicilia e che la poverina è finita azzittita con psicofarmaci e adesso Dio sa dove è. Guarda caso, gira, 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 siamo sempre lì, sud, perché quelli della CTU era del sud, assim, nel senso, lui era di Padova, però lavorava per una clinica del sud. Siamo sempre lì, gira, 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 siamo tra Sicilia, Napoli, Reggio Calabria, il sud, proprio dove c'è la mafia, dove c'è la mafia. L'unico riferimento, sì, o che rinforça la tesi di Bibbiano, il coinvolgimento della solita tecnica siciliana di azzitiri con certificati falsi e psicofarmaci. Sono brasiliana e ho già messo in guardia la Polizia Federale riguardo a me e mio figlio, che nonostante la cittadinanza italiana ha il suo codice fiscale anche in Brasile, quindi se provate a uscire del paese sarà un tantino più complicato. E se provate a entrare in Brasile senza di me, sarà un tantino complicato. Se dobbiamo parlare di lavoro, soldi, magari il padre mi restituisce i soldi che ho speso per il mantenimento del minore per 3 anni al 100%, quando lui in verità le detrazioni di 50% ha ricevuto nella sua busta paga senza aver contribuito con €1, e educazione di Ottavio, verrò volentieri. Se parliamo di lavoro, soldi e educazione, io ci sto. Se invece è per parlare di curatrice che prende €1.300 per fare niente, per inventare bugia che giustifichi la sua posizione, e educatrice per inventare bugia che gli garantisca un lavoro per i minimi prossimi 10 anni, io non ho tempo da perdere, mio figlio né io siamo in vendita per degli spiccioli, no, al contrario del suo padre. E io non sarò conniventi e complici di questa scemenza se non cose gravi che stanno succedendo in quel tribunale minorile. Per cui, famiglia Pergolizzi, io sinceramente, io vi ho osservato per 8 anni. Io ho passato su setaccio ogni cosa che ho sentito, ogni cosa che ho visto. Però
non date la colpa a me, no. La bomba atomica è stato il vostro figlio ad azionare. Però devo dire una cosa, io credo a Annalisa, perché è tutto quello che Annalisa mi ha detto, lei non solo l'ha fatto, perché quando lei mi ha detto se tu dici qualcosa io negherò, e infatti lei continua a negare e poi dopo hanno infilato la tecnica du ma il mio fratello, i plichiti, il pappagallo, insomma, perché lei è molto simile a Simone, in questo cosa, sì, un pochino di confusione mentale tutte e due hanno. Però in quello forse lei è l'unica che ci ha tenuto veramente il benessere del mio figlio, e l'unica che veramente forse per un attimo ha avuto la umanità di dire io metto in guardia questa ragazza perché si vede che lei non ha capito niente dei pergolizi. Alla prossima.